Palleggio libero. Palleggio sotto l'altezza delle ginocchia. Palleggio sopra l'altezza delle ginocchia. Palleggio lasciandola rimbalzare sempre una volta. Collo, coscia, testa, riprendo. Collo, coscia, suola, destra, sinistra. Con la suola verso l'interno e verso l'esterno. Sinistra. Richiamo a V, suola interna. Suola esterno. Suola attacco e la riprendo dall'altra parte. Saltello sulla pallina con la suola. Suola interno sinistro. Suola sinistra interno destro. Suola sinistra interno destro. Che vedo questa parte. C'è quello che vogliono dicerciare. Su це lò che lo andremo sentire,